La poesia è apparentemente la cosa più facile del mondo, ma è chiaro che non sia così. Implica una passione monogamica, anche ossessiva, spesso patologica e drammatica, per la singola parola, quella insostituibile. Si scrive sotto alta sorveglianza, come in una cella. Facciamo parte di un tessuto delicatissimo, in una combinazione di congegni, e basta sbagliare un passo perché crolli tutto. Perché vengano meno anni e anni di lavoro su una poesia. Vedo una permanenza di questa figura del poeta umiliata, allora come adesso, dall'inflazione dei finti poeti, dei performativi travestiti dai poeti, dei cantanti e dei cantautori. Liberarsi dei cantautori è stato il primo dovere che io già a 12 anni ho sentito come cruciale. Sono nato nell'epoca dei cantautori, di questi orridi personaggi dalla poesia più facile, più a buon mercato. Applicano a una parola, a una musica che è esterna alla parola stessa. Così avviene quando un musicista pretende di accompagnarti mentre reciti una poesia, distruggendo sia la sua musica sia la poesia. La poesia ha una sua musica interiore che deve essere rispettata e che non può essere uccisa e soffocata da una musica esterna. Così fa un cantautore, mettendoci un motivetto orecchiabile dentro parole più o meno copiate dai poeti più facili, da Neruda a Prévert. La poesia è un lavoro micidiale, da orefice, su ogni parola. È uno scavo in verticale. Poi non è spettacolare, non implica che ci sia un pubblico che applaude o che compra dischi. Fa parte di un'altra visione del mondo e soprattutto non è contemporanea. È postuma, è un'esperienza che ci vede già morti in vita e che forse quando saremo morti acquisterà un significato. Mentre per i cantautori tutto è dentro l'immediatezza.